Grazie, Don Renzo. Non smette di stupirci quest'uomo. Bene. Allora, vi dicevo prima, abbiamo la gioia di presentarvi questo padre François-Marie Letel, è un presbitero e teologo francese dell'Ordine dei Carmelitani Scalzi, ora abita a Roma, dove insegna teologia dogmatica e spirituale presso la Pontificia Università Teologica Teresianum. Nel 2011 ha predicato gli esercizi spirituali al Santo Padre Benedetto XVI e alla Curia Romana. È consultore della Congregazione delle Cause dei Santi ed è considerato fra i massimi esperti della spiritualità di Santa Teresa di Lisieux. Padre François ci tratterà il mistero dell'indissolubilità nella vita di coppie di santi sposi. Grazie. Grazie, cari fratelli e sorelle, vi ringrazio tanto di avermi invitato per questa giornata. Vi chiedo scuse, non potevo essere nei giorni precedenti, è un periodo occupatissimo. La settimana precedente stavo in Egitto per Santa Teresina, proprio perché si preparano ad accogliere le reliquie. Abbiamo un santuario molto frequentato dagli ortodossi, anche dai musulmani, che vengono a pregare Santa Teresina. E dunque vorrei cominciare invocando la Madonna e San Giuseppe. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. San Giuseppe, prega per noi. Allora, ho cambiato un po' il titolo di questa conferenza, sarebbe più esattamente Matrimonio e Santità, alla luce della teologia dei santi. Questa teologia dei santi è il mio impegno da 50 anni, poco tempo fa ho celebrato 50 anni di professione religiosa, che sarebbe come 50 anni di matrimonio. E proprio... allora. Auguri. Nozze d'oro, e proprio pochi mesi prima avevo celebrato il 50° di matrimonio di cari amici e ho potuto anche concelebrare con Papa Francesco in dicembre, perché quelli che fanno il 50° possono concelebrare con lui a Santa Marta. Allora ci ritroviamo sacerdoti e anche sposi cristiani, era una cosa molto bella. E dunque le nozze d'oro, vedo che molte coppie più giovani, ma anche penso che alcuni hanno già 50 anni, l'amore diventa sempre più prezioso. 25 anni è già bello, l'argento, ma 50 anni è ancora più prezioso. E dunque il punto di partenza della mia esposizione è la vocazione universale alla santità. È il capitolo 5 della Lumen Gentium, che poi è stato ripreso, orchestrato, sviluppato da Papa Francesco nella recente esortazione apostolica Gaudete et Exultate, dove proprio parla della santità in tutti gli stati di vita, e specialmente nel capitolo 4, quando parla della caratteristiche della santità nel mondo attuale, si ferma sull'aspetto in comunità. Santità mai in modo individualistico, isolato, ma in comunità, e comunità per eccellenza parla della coppia, della famiglia, alla luce della Santa Famiglia, è vero anche per noi nella nostra vita di comunità. E allora proprio vorrei parlare della chiamata alla santità come chiamata al matrimonio spirituale. È un grande tema dei santi, specialmente dei nostri 3 grandi dottori carmelitani, Giovanni della Croce, Teresa di Lisieux, Teresa d'Avila. Dunque, matrimonio spirituale della santità, al quale tutti sono chiamati in tutti gli stati di vita, uomini, donne, nel matrimonio come nel sacerdozio, come nella vita consacrata. Questo matrimonio spirituale della santità, dunque, è la piena unione con Gesù sposo,
nell'amore infinito dello Spirito Santo. Dunque il vero cristiano, lo sappiamo tutti, è un innamorato di Gesù. San Paolo VI, quando era ancora arcivescovo di Milano, un sacerdote gli aveva chiesto quale deve essere la qualità principale del sacerdote. E lui aveva risposto spontaneamente un innamorato di Gesù. È vero anche per ogni cristiano, è vero per gli sposi cristiani, e potranno essere veramente e sempre innamorati l'uno dell'altro solo se sono innamorati di Gesù. E amare Gesù e farlo amare, così Teresa di Lisieux definiva la sua vocazione per l'eternità in cielo come in terra, è vero per ciascuno di noi. E dunque se non siamo innamorati di Gesù, tutto il nostro amore si raffredderà e alla fine si spegnerà, che sia nel matrimonio o nella vita consacrata. Allora, la mia esposizione si svilupperà in 3 punti. Primo punto, il grande mistero di Gesù, sposo della Chiesa, di tutta l'umanità e di ogni anima. Il grande mistero di Gesù, sposo della Chiesa, di tutta l'umanità e di ogni anima. Secondo punto, Maria e Giuseppe, gli sposi più santi e più uniti a Gesù. Maria e Giuseppe, gli sposi più santi e più uniti a Gesù. E terzo punto, che sarà forse un po' più lungo, più sviluppato, alcuni esempi di sposi santi, beati e venerabili. Dunque lavoro da 15 anni per le cause dei santi come consultore, proprio per questo discernimento delle virtù eroiche. Dunque il passo fondamentale è la venerabilità. Quando il Papa riconosce le virtù eroiche di un uomo, di una donna, in qualunque, allora parlerò di sposi santi, cioè canonizzati, beati, anche venerabili. E comincio subito con il primo punto. Il grande mistero di Gesù, sposo della Chiesa, di tutta l'umanità e di ogni anima. Dunque lo sapete tutti, penso l'avete riflettuto anche questi giorni, il matrimonio è il più grande simbolo dell'alleanza in tutta la Bibbia, nell'Antico come nel Nuovo Testamento. Ieri era la festa dei grandi apostoli Pietro e Paolo, e San Paolo sviluppa questo in modo meraviglioso. Il grande mistero, il tema del vostro incontro, è proprio nella lettera agli Efesini, capitolo 5, è proprio Cristo e la Chiesa, Cristo sposo e la Chiesa sua sposa. Ma c'è un testo anche molto illuminante di San Paolo nella seconda lettera ai Corinzi, capitolo 11, versetto 2, quando dice: io provo per voi una gelosia divina, avendovi promessi a un unico sposo per presentarvi quale vergine casta a Cristo. E dunque poi continua: ma temo che come il serpente ha ingannato Eva, così i vostri cuori si allontanino dalla semplicità e dalla purezza in Cristo. E quando si vede il testo greco di Paolo, zelo, zelo, cioè è una formula ripresa dall'ebraico, ed erano esattamente le parole del profeta Elia. Quando il popolo era infedele, seguiva Baal, Elia diceva: sono pieno di zelo per il Signore Sabaoth. È diventato il motto del mio ordine carmelitano: zelo zelatus sum pro domino Deo exercitum. Dunque vedete Paolo, l'alleanza porta in sé tutte le antiche alleanze con i profeti, ma l'alleanza piena in Cristo c'è lo sposo, è dunque pieno di zelo perché la Chiesa, perché il popolo sia fedele, e che non è scontato. La tentazione proprio possono essere eresie, fedeltà morali, cioè allontanarsi dalla fedeltà. Allora l'accento immediato, e penso proprio all'indissolubilità, quando sapete la prima volta che questo simbolo è stato usato, il profeta Osea, nel VIII secolo a.C., proprio al periodo di massimo infedeltà del popolo, che vuole servire Yahweh e Baal, e Osea vive un dramma nel suo proprio matrimonio, la sua sposa infedele,
e dunque capisce attraverso la sua dolorosa esperienza che vive il dramma dell'alleanza dello sposo sempre fedele che è Dio e di questa sposa infedele. E allora vi rileggete spesso il capitolo secondo di Osea, la mia sposa infedele, la porterò nel deserto, parlerò al suo cuore, mi risponderà come ai giorni della sua giovinezza, poi la promessa, ti farò mia sposa nella giustizia, nella tenerezza, eccetera, e tu conoscerai il Signore. Dunque tutto questo si realizza sempre e definitivamente in Cristo Gesù. Allora c'è il grande teologo dell'amore sponsale di Cristo, è San Giovanni della Croce. Lo dico non perché è un carmelitano, ma è dottore della Chiesa universale, tutti i santi ne parlano, ma lui ha sviluppato questo tema in un modo proprio straordinario. E nelle sue opere, sapete, un grande poeta, si riassumò la sua dottrina sull'amore di Cristo sposo, tutto il disegno del Padre nella creazione e nella salvezza è di dare al suo figlio una sposa che lo ami totalmente. Di tutta la sua prima lunga poesia, queste romanze, comincia un dialogo all'interno della Trinità, il disegno del Padre, dare una sposa al suo figlio. Ed è tutta la creazione. Il Figlio di Dio ha già sposato e redento tutta l'umanità nei misteri dell'incarnazione e della passione e risurrezione. Nel grembo di Maria, che secondo la liturgia San Giovanni della Croce chiama il talamo dell'incarnazione, proprio nel grembo virginale di Maria, per opera dello Spirito Santo, il Figlio di Dio ha sposato per sempre la nostra umanità, simbolo sponsale si applica soprattutto al rapporto tra la divinità e l'umanità, l'unione indicibile nella persona di Cristo. E poi San Giovanni della Croce spiega come ha sposato sull'albero della croce, sposato e redento la natura umana e per conseguenza ogni anima. L'umanità ferita dal peccato, Gesù proprio sulla croce l'ha sposata fino alla profondità del suo peccato, morto per i nostri peccati. Dunque ha vinto, e dunque il discorso di San Giovanni della Croce è molto importante, perché ogni essere umano, credente o non credente, ha redento e sposato la natura umana e per conseguenza ogni anima, cioè ogni essere umano, Paolo diceva un fratello per il quale è morto, Giovanni della Croce direbbe ogni essere umano un'anima sposata e redenta da Cristo sull'albero della croce. E allora il matrimonio spirituale è già fatto per sempre in Gesù, nella sua incarnazione e Pasqua, ma per noi il cammino di tutta la nostra vita, nei diversi stati di vita, questo cammino di santità, realizzare progressivamente, ricambiare questo amore fino all'uguaglianza di amore, quando la sposa ama lo sposo come è amata da lui con lo stesso amore. E direi che questo assolutamente per tutti noi è la vocazione alla santità. Allora, Teresa di Lisieux, figlia di San Giovanni della Croce, ha ripreso questo anche in modo molto originale e creativo, e lei paragona il nostro cuore umano a una lira, cioè uno strumento musicale a 4 corde. Pensate al violino, uno strumento meraviglioso. E spiega proprio che lei lo vive nel suo proprio cuore di donna. Ogni donna ha un cuore di sposa, di madre, di figlia e di sorella. Come ogni uomo ha un cuore di sposo, di padre, di figlio e di fratello. La vocazione alla santità secondo il Concilio, è la perfezione della carità, cioè la pienezza dell'amore. Tu amerai con tutto il cuore, cioè facendo vibrare tutte queste 4 corde, sia nel matrimonio, sia nella verginità consacrata. Ma una donna può essere felice solo se è sposa e madre, un uomo può essere felice solo se è sposo e madre. Non siamo chiamati a diventare dei zitelli o delle zitelle, no, amare. E dunque è vissuto con la stessa intensità. Allora pensate a Teresa di Lisieux, lei lo vive nella verginità consacrata, ma i suoi genitori, che è la prima coppia canonizzata, dunque San Luigi e Zelia Martin, vivevano questo nel sacramento del matrimonio. E Teresa di Lisieux anche un aspetto molto interessante, lei paragona la sua professione religiosa, non racconto nella storia di un'anima, un libro da rileggere spesso, un tesoro, e
poco prima della sua professione religiosa, sua cugina Giovanna si era sposata. E lei paragona in modo molto bello il matrimonio della sua cugina e il suo matrimonio, la sua professione religiosa, il matrimonio con Gesù. E Teresa di Gesù mette l'accento sul valore della consacrazione definitiva del cuore. Dunque, il giorno del matrimonio, i giovani sposi non sono ancora arrivati alla piena santità, i giovani religiosi, il giorno della professione, non sono ancora arrivati alla piena santità, ma hanno fatto il passo decisivo che li porterà, se sono fedeli, fino alla più alta santità. Già, questo matrimonio spirituale con Gesù. Santa Caterina da Siena, ero contento di vedere che avete citato Caterina da Siena, ha una meravigliosa teologia dell'amore sponsale di Cristo. E l'anno prossimo sarà il 50° anniversario del dottorato di Teresa d'Avila e Caterina da Siena, le due prime donne dottori della Chiesa dichiarate da San Paolo VI. Dunque noi siamo impegnati per questo. Come Caterina da Siena è patrona d'Italia, dovete conoscerla molto, perché ha tanto da dire proprio sull'amore sponsale. Sapete, lei era consacrata nella verginità, ma tra i suoi amici il gruppo c'erano uomini, donne, persone sposate, proprio una cosa molto, molto moderna, diciamo. E lei contempla il mistero sponsale nel costato aperto di Gesù. La bella icona che avete lì, il costato aperto. Dunque, è il luogo dove la Chiesa è nata e nasce sempre. Dunque, che cosa è la Chiesa per Caterina da Siena? È l'umanità peccatrice che, entrando nel costato aperto di Gesù, cioè nella caverna del costato, attraversa questa porta sempre aperta, alla ferita del costato, dunque si bagna nel suo sangue, purificata dalla lebbra del peccato e vivificata, incendiata dal suo amore nello Spirito Santo. E ci sono dei testi bellissimi, specialmente la lettera 273, quando racconta come ha visto l'anima del condannato a morte, decapitato, l'anima entrare nel costato di Gesù come la sposa che entra nella camera dello sposo. E un'altra lettera, lettera 219, allo stesso Beato Raimondo, racconta come ha visto tutta l'umanità, popolo fedele e infedele, cioè cristiani e musulmani, vede tutta l'umanità che entra nel costato aperto di Gesù. E lei che entra in mezzo a loro. Dunque vedete questo mistero dell'amore sponsale di Gesù che avvolge assolutamente tutta l'umanità. Ma noi che abbiamo questo dono di avere la fede, di vivere nella pienezza della comunione della Chiesa Cattolica, abbiamo il dovere di rispondere anche al nome di tutti i nostri fratelli umani. E passo al secondo punto. Dunque, Maria e Giuseppe, gli sposi più santi e più uniti a Gesù. Allora vi chiedo prima cosa sarebbe fare una richiesta a Papa Francesco di ristabilire la festa liturgica della Desponsatio Beate Virginis Mariae cum Sancto Joseph. Prima del concilio, il 23 gennaio, c'era la festa del matrimonio della Beata Vergine Maria con San Giuseppe. E sarebbe importantissimo ristabilire questa festa. Vedete come alcune feste sono state... Perché Maria, regina delle vergini, regina delle madri, regina delle spose, regina delle vedove. Stanno traducendo simultaneamente. Scusatemi. Non avevo pensato a questo. Allora lì... sì, perché poi il problema è che ho troppe cose da dire, allora cerco di rallentare un po'. Allora diciamo chiederei di ristabilire la festa del matrimonio di Maria e di Giuseppe. Maria, dunque dicevo, regina delle spose, delle madri, anche delle vedove. Un aspetto della santità nel matrimonio, normalmente i due sposi non muoiono lo stesso giorno, può succedere, ma uno rimane vedovo o vedova. La santità anche in questo stato di vita vissuta da Maria. Allora lì l'importanza di riscoprire la figura di San Giuseppe. Se
io non diventerò mai papa, ma se dovessi diventare papa, farei una cerimonia a San Pietro per chiedere perdono, perdono per le colpe degli uomini di Chiesa, che per 1400 anni San Giuseppe è stato dimenticato ingiustamente. Non c'era neanche una festa, una memoria. Bisogna aspettare il 1400 con San Bernardino da Siena perché ci sia veramente una devozione a San Giuseppe. Allora vi dico, non rappresentate mai l'icona bizantina della Natività. E rispettiamo i nostri fratelli ortodossi, ma per i cattolici è inaccettabile perché è fatta non secondo i Vangeli, ma secondo gli apocrifi. Rappresenta un San Giuseppe vecchio, lontano dalla Madonna e dal bambino, mentre il Vangelo di Luca ci dice che i pastori trovano Maria, Giuseppe e il bambino. Un San Giuseppe lontano da Maria, vecchio, che parla con il diavolo, cioè cose assolutamente sbagliate, inaccettabili. E sapete che lì, scusatemi, non è che voglio esaltare i carmelitani, ma è Santa Teresa d'Avila, anche lei dottore della Chiesa, che ha veramente dato uno sviluppo assolutamente nuovo alla devozione a San Giuseppe. Ha consacrato tutti i suoi monasteri a San Giuseppe e nei suoi scritti spiega proprio che non possiamo amare Gesù e Maria senza amare San Giuseppe. Sono inseparabili, inseparabili. E ne parla dunque in un modo molto bello, molto forte. E infatti quando parliamo del matrimonio tra Maria e Giuseppe, bisogna sempre ricordare il dogma della verginità di Maria, che implica quella di San Giuseppe. Dunque non dobbiamo avere nessun dubbio su questo punto, della verginità custodita nel matrimonio, e allo stesso tempo era un vero matrimonio. Già San Tommaso lo diceva nella Somma teologica, un vero matrimonio tra Maria e Giuseppe. E allora, questo aspetto del vero matrimonio è stato molto sviluppato da San Giovanni Paolo II. Proprio sull'argomento del matrimonio, del vero matrimonio tra Maria e Giuseppe, uno dei testi più belli è la Redemptoris Custos, l'esortazione apostolica di San Giovanni Paolo II su San Giuseppe. Direi proprio nella sua teologia dell'amore sponsale è un testo fondamentale. Penso proprio la santa coppia di Maria e Giuseppe deve illuminare la vita di tutte le famiglie, tutte le coppie e anche di tutte le comunità. È importante, vedete, perché tornerò su questo punto con gli santi sposi. C'è la santità di ciascuno, di Maria e di Giuseppe, ma c'è una santità della coppia che è ancora più grande. E allora direi proprio per capire il mistero della Santa Famiglia bisogna ricordare la parola di Gesù in Matteo: quando 2 o 3 sono riuniti nel mio nome, io sto in mezzo a loro. Mai 2 persone sono state riunite nel nome di Gesù come Maria e Giuseppe. Mai Gesù è stato in mezzo come tra Maria e Giuseppe. Sapete, è un grande tema sviluppato dalla serva di Dio Chiara Lubick, che ha una meravigliosa teologia della santità comune, della santità comunitaria, nella coppia, ma anche nelle comunità, nelle nostre comunità. Poi una santità comunitaria che non è l'addizione, ma la moltiplicazione. Anche ho studiato molte cause di santità, i santi non si addizionano, si moltiplicano. Dunque, la santità di Maria e Giuseppe insieme è più grande che la santità di Maria sola. E Gesù stesso, l'amore infinito, vede, fonte dell'amore per gli sposi e anzitutto per questi sposi assolutamente santi, perché San Giuseppe anche è immacolato, per avere una tale vicinanza con Gesù e con Maria, non ci poteva essere in lui la minima ombra di peccato. E dunque vi leggo un testo riguardo
a questo amore della Santa Famiglia di un venerabile, Don Giuseppe Quadrio, un sacerdote salesiano morto nel 63, recente, all'inizio del concilio, che era un teologo di altissimo valore, anche un uomo santo, aveva fatto voto di verginità a 10 anni, ciò che è frequente nei santi, alla Madonna, poi era entrato al noviziato a 15 anni, come Santa Teresina, e allora capisce dal di dentro l'amore sponsale che unisce Gesù e Maria. E vi dico questo testo di lui che è molto bello. Tutto ci fa pensare che Giuseppe, al momento delle nozze, fosse un giovane forte, virile, casto, padrone di sé. Invece che un uomo incapace di amare, deve essere stato ardente di amore, un fiore pieno di promesse e di forza. Non era la sera della vita, ma al mattino, ribollente di energia, di forza, di passione controllata. Sposando una vergine che aveva consacrato a Dio con voto la sua verginità, Giuseppe non solo accettò con piena consapevolezza, ma aderì con grande animo al patto mutuo di assoluta illibatezza virginale. Maria non si poteva sposare se non a questa condizione e non poteva condividere la vita se non con un uomo che condividesse con lei l'impegno nella verginità, nel matrimonio. L'amore della donna determina sempre il modo di amare dell'uomo. Ella è l'educatrice silenziosa delle forze virili. E siccome Maria è colei che potremmo chiamare una verginizzatrice tanto dei giovani quanto delle fanciulle, e la massima ispiratrice della purità cristiana, non è forse logico che abbia cominciato con l'ispirare e verginizzare il primo giovane in cui probabilmente si sia mai imbattuta, Giuseppe il Giusto. Non già diminuendo il suo potere di amore, ma elevandolo e castificandolo, ella deve avere fatto la sua prima conquista nel suo stesso sposo, un uomo che era un uomo e non un semplice custode attempato. Direte, quale fu il vincolo che consumò l'amore coniugale di Maria e di Giuseppe? Tale vincolo non fu, né poteva essere la carne, perché la consumazione del loro amore era in Gesù. Perché infatti dirsi con le tremoli candele della carne, quando la luce del mondo era il loro amore? E come si può essere avidi delle povere gocce della voluttà umana quando si è travolti dal torrente straripante della dolcezza di colui che è la voluptas cordium? Come marito e moglie, chini sulla culla del loro neonato, dimenticano per un momento se stessi. Così Maria e Giuseppe, nel possesso che avevano di Dio nella loro famiglia, stentavano ad accorgersi che avevano dei corpi. Gesù era tutta la ragione e tutta la passione del loro amore. Da quest'uomo che seppe amare come nessun altro uomo al mondo, tutti noi, sia che viviamo nella casta solitudine della verginità o nella sacra intimità del matrimonio, abbiamo oggi qualche cosa da imparare. Questo testo, vedete, molto bello sull'amore di Maria e di Giuseppe. San Giuseppe non vecchio, giovane, innamorato puro. E questa, ecco. E adesso, dunque, passo al terzo e ultimo punto, alcuni esempi di santi beati e venerabili. Nella grande luce del Lumen Gentium, capitolo quinto, sulla vocazione universale alla santità, la Chiesa ci offre degli esempi di santità in tutti gli stati di vita e specialmente nel matrimonio. Questo ci sono stati sempre, ma direi che dopo il Concilio si vede che la Chiesa ha voluto dare tanti esempi di santità nel matrimonio e anche santità di coppia. E dunque, allora parlo della mia esperienza, ho lavorato per alcune di queste cause. Le cause di beatificazione e canonizzazione di sposi
sono abbastanza particolari, perché chiedono di considerare attentamente la santità personale di ciascuno dei due. E poi, se sono santi tutti e due, di considerare la santità comune della coppia, che, lo dicevo, non è una semplice addizione l'uno più l'altro, ma una moltiplicazione dell'uno per l'altro. E lì entra un problema metodologico per la Santa Sede. Insisto da anni su questo punto. Cioè, per i genitori di Santa Teresa di Lisieux, gli sposi Luigi e Zelia Martin, era il tempo di Paolo VI, avevano fatto una posizione unica. La posizione è il grande documento di sintesi che è la base della beatificazione e della canonizzazione, ciò che noi dobbiamo studiare. E lì dunque, vedete, avevano fatto per la coppia un documento unico, posizione per gli sposi. E invece non so perché, dopo, per le cause successive, hanno deciso di farle separatamente. Dico, separare ciò che Dio ha unito, mi sembra che dal punto di vista metodologico c'è qualcosa che non va. E dunque, allora, riconoscere che esiste una difficoltà, perché può capitare che uno degli sposi sia santo e non l'altro. Vi do l'esempio Santa Monica, la mamma di Sant'Agostino. Lei è una grande santa, ma conosciamo Agostino che era un peccatore poi che è diventato il grande Sant'Agostino. Ma il marito Patrizio anche era un grande peccatore. Era pagano, era infedele, lei la ma alla fine è stato battezzato. Ma non si può parlare di santità di coppia in questo caso, vedete. Altro esempio molto bello, il venerabile principe Francesco Paolo Gravina. L'anno scorso Papa Francesco ha riconosciuto le virtù eroiche di questo principe siciliano vissuto nella prima metà dell'Ottocento, che è il patrono dei separati fedeli. Aveva una moglie infedele, non avevano figli, ha deciso di separarsi, è rimasto fedele, non ha mai cercato un'altra donna, e è stato sindaco di Palermo, e ha fondato una congregazione per i poveri, cioè è diventato proprio il santo dei poveri a Palermo. Oui, ma vedete, un santo che vive, cioè è molto bello, matrimonio fallito, possiamo dire, e riesce ancora a vivere, è per lui un cammino di santità, ma non è santità di coppia, certo. Invece, allora, abbiamo questi casi privilegiati dove tutti e due camminano insieme, cioè dal sacramento del matrimonio fino alla fine, cammino di santità. Ed è molto bello perché lì si vede che hanno tutto in comune, non c'è più egoismo, l'uno è tutto per l'altro, tutto dato all'altro, e diventano come ciascuno uno specchio dell'altro. E dunque ci sono i santi genitori di Teresa di Lisieux, di cui ho parlato. Dunque Luigi, il padre, è rimasto vedovo parecchi anni, e dunque per conoscere questi santi sposi abbiamo la testimonianza di Teresa di Lisieux nella storia di un'anima, come parla dei suoi genitori, e poi abbiamo molte lettere della mamma che sono molto belle. Poi ci sono i beati Luigi e Maria Beltrame Quattrocchi, beatificati da Giovanni Paolo II nel 2001, e non so se vi ricordate la cosa molto commovente, che i due figli sacerdoti hanno concelebrato con il Papa alla beatificazione dei loro genitori. E la figlia Enrichetta, che è morta pochi anni fa, l'avevo incontrata, lei è in via di beatificazione. E dunque Beltrame Quattrocchi è la prima coppia beatificata. Allora io ho studiato, e dirò una parola, infine, e vi indicherò delle letture, due coppie sante, cioè tutti sono venerabili, i venerabili Marchesi di Barolo nell'Ottocento, e poi i venerabili Sergio e Domenica Bernardini, più recenti nel Novecento.
E dunque lì su queste due coppie abbiamo una documentazione molto ricca, molto bella. Gli sposi Barolo hanno avuto 32 anni di vita comune, poi la sposa è rimasta vedova più di 20 anni, e questi sposi Bernardini hanno avuto 52 anni di matrimonio. Ed è molto interessante perché gli sposi Barolo, marchesi di Barolo, erano ricchissimi, ricchissimi. La coppia mettevano tutte le ricchezze al servizio dei poveri. Ma avevano la più grande povertà per una coppia, non potevano avere figli. Invece gli sposi Bernardini erano molto poveri, erano dei contadini della zona di Modena, tutti e due terziari francescani, ma hanno avuto la più grande ricchezza per una coppia, hanno avuto 10 figli, e tutti fedeli al Signore. Vedete come ricchezza e povertà. E allora lì riguardo qualche parola, cerco di rispettare bene il tempo, dunque i venerabili Tancredi e Giulia di Barolo, due nobili, lei era francese, Giulia Colbert, della famiglia del grande ministro Colbert di Luigi XIV, di famiglia nobile ma molto cristiana, molto colta, e lui Tancredi di Barolo era membro di una delle più importanti famiglie del Piemonte. E si sono sposati nel 1806 a Parigi alla corte di Napoleone, perché il Piemonte faceva parte dell'impero napoleonico, e dunque un matrimonio talmente importante che Napoleone e l'imperatrice hanno assistito. C'è il contratto, ho portato alcuni libri, c'è uno dei più belli, è quello della storica Cristina Siccardi, che considera i due sposi, perché ci sono libri sull'uno e sull'uno, ma quello è il vantaggio di considerare la coppia. E si vede un po' la fotocopia di questo contratto di matrimonio. Dunque erano coltissimi, parlavano tutti e due l'inglese, il tedesco, l'italiano e il francese. E è un caso privilegiato per vedere l'uguaglianza degli sposi. Sono allo stesso livello di cultura, soprattutto allo stesso livello di santità. Una uguaglianza perfetta, una comunione totale, non fanno mai niente l'uno senza l'altro. Vedete, una coppia senza figli non è sterile. E allora hanno deciso di adottare i poveri di Torino come i loro figli. La marchesa poi ha aiutato il giovane Don Bosco, ma lei si era specializzata per le donne più ferite, le prostitute in carcere, a dare la loro dignità, e ha fondato una congregazione anche per accogliere queste donne che volevano consacrarsi al Signore. Suo marito è stato sindaco di Torino, ha avuto un ruolo nella storia d'Italia dovrebbero essere al primo piano, ma come sono cattolici sono un po' messi da parte. Ma sono delle figure, e direi per voi, per la teologia del matrimonio, come comunione totale, è una cosa estremamente bella. E allora lui, sindaco di Torino, si era più specializzato per l'infanzia povera. Ha fondato i primi asili, ha fatto anche molto per lo sviluppo di Torino, con un'attenzione privilegiata ai poveri. E il marchese, cioè quando c'è stata l'epidemia di colera, si sono precipitati dentro la città per affrontare senza nessuna paura, cioè il coraggio sempre. Il marchese è morto abbastanza giovane e c'è una lettera meravigliosa della marchesa, non ho il tempo di leggerla, ma penso che tutto questo sarà pubblicato, che è molto commovente, perché scrive a un amico inglese, viaggiavano molto attraverso l'Europa, come parlavano tutte queste lingue, e il loro migliore amico era Silvio Pellico. Tutti avete letto Le mie prigioni, proprio con la marchesa si era specializzata nelle carceri. Quando il libro Le mie prigioni è uscito, è stato per lei una luce formidabile, è diventato il migliore amico dei marchesi, è diventato il loro segretario, bibliotecario. C'è tutto un carteggio tra la marchesa e Silvio Pellico, volume pubblicato, lettere di amicizia, e che mostra anche che non c'era nessuna ombra per il marito.
un altro che non avrebbe tanta fiducia dire ma si scrivono troppo, sono forse innamorati. Lui aveva una fiducia assoluta, dunque non c'era nessun problema. Si vede che e Silvio Pellico ha scritto molto sui marchesi, testimone della loro comunione, del loro amore, della loro condivisione per tutte le loro opere di carità. Dunque ci sarebbe molto... In questa lettera che scrive subito dopo la morte è commoventissima, perché il marito l'aveva fatto erede di tutti i suoi beni. È ricchissima e allo stesso tempo è la vedova più povera, ha perso tutto, ha perso il suo tesoro. Cioè, la lettera che scrive subito la morte del marito, cioè, è una delle testimonianze più forti dell'amore che li univa. Una parola per finire con dunque i venerabili Sergio e Domenica Bernardini. E lì allora c'è un piccolo libro, l'ho portato qui, che vi raccomando, molto bello, Una famiglia per il cielo, scritto da Paolo e Laura Bertolani, con molte foto, dunque sono recenti. Lui è morto nel 66, lei nel 71, è rimasta vedova 5 anni, e dunque ci sono il testo molto ben fatto, molte foto, ma poi dico la posizione dei Marchesi di Barolo sono 3.000 pagine, adesso sarebbero, ma per la storia d'Italia, per la letteratura, e l'epoca del grande romanticismo, il loro salotto, il loro palazzo Barolo, che è bellissimo, che potete visitare accanto alla Consolata a Torino, era la casa dei poveri che curavano con i loro mani ed era il salotto letterario più raffinato d'Italia. Lamartine, il grande poeta francese, era invitato, cioè tanti altri. Allora, invece questi contadini poveri, e dunque figure molto molto belle, perché il marito, Sergio, era il suo secondo matrimonio. Era un povero contadino, si era sposato con una buona ragazza cristiana, avevano avuto 3 figli, 3 bambini, e nel giro di 2 anni quest'uomo ha perso, la moglie è morta, i 3 bambini sono morti, il padre è morto, la madre è morta, i fratelli, 7 sono morti. E lui, come Giobbe, non si è mai ribellato. Il Signore ha dato, il Signore ha tolto, sia benedetto il Signore. Una cosa meravigliosa. Poi dunque, si è risposato, aveva circa 30 anni, con questa Domenica, e lì hanno avuto 10 figli, 8 femmine e 2 maschi. Allora, tra le 8 femmine, 6 sono diventate religiose. Vedrete le foto, sembra un convento. Per il 50° del matrimonio degli sposi, una meraviglia, vedete le 6 suore, 2 che si erano sposate, e poi i 2 figli maschi, penso che sono ancora in vita, sono diventati cappuccini, il padre Sebastiano e l'altro padre Germano, che è diventato arcivescovo di Smirne, più giovane, penso adesso avrà quasi 100 anni, e dunque vedete tutti fedeli al Signore. E dunque su questi sposi poveri abbiamo una ricchezza di documentazione straordinaria. Tutto questo dovrebbe essere pubblicato, che adesso che sono venerabili. Abbiamo come 10 specchi, vedete, testimonianze di questi 10 figli, tutti fedeli al Signore. E lì si mostra che non possono parlare del padre senza parlare della madre. Cioè, l'unione era talmente grande che proprio, dicevo, l'uno come specchio dell'altro, santi insieme, hanno la santità in comune. Ed è una cosa molto, molto bella. E finisco proprio, metto il punto finale, ho scritto anche un articolo su, poi dovrei scrivere forse un libro su questi, ma la morte di Sergio. Lo racconta dunque quando il padre è morto, dunque le figlie religiose erano missionarie, delle bravissime, molto intelligenti, il padre era quasi analfabeta ma molto intelligente, la mamma aveva più a scuola, scriveva molte lettere ai figli, alle figlie, e dunque quando Sergio si è ammalato, stava per morire, i 2 figli sacerdoti cappuccini sono stati presenti, hanno potuto dare l'unzione, la soluzione, l'Eucaristia, le figlie erano presenti, ma l'ultima parola era quella della moglie. E allora vi leggo
la testimonianza di una delle figlie, Suor Augusta, che rappresenta. Dunque, lei scrive: la mamma si chinò su di lui e con espressione indescrivibile di fervore e amore disse: Sergio, Vergine Maria, Madre di Gesù, fateci santi. Al che con un filo di voce ripeté: fateci santi. La recitavano spesso lungo il giorno. Poi vidi che con decisione, da solo, si distese diritto e come sull'attenti davanti a qualche personaggio e con calma emette 3 respiri, chiuse gli occhi e così rimase fino al momento che chiusero la bara. Eravano presenti 5 figli e la mamma. Fummo presi da una gioia interiore inesprimibile e misteriosa. Suor Raffaella, una delle figlie, di getto esplose: Magnificat anima mea Domino. Vedete l'ultima parola, la sposa, che dice allo sposo e che lui ripete: fateci santi. E poi dunque la testimonianza dei figli. Ecco, vi ringrazio. Grazie. Ringraziamo Padre Letel perché veramente ci ha guidato nei percorsi di santità con atti e gesti concreti che appartengono a ciascuno di noi. Abbiamo avuto modo di riconoscerci, di augurarci e di aprire il cuore alla speranza. Anche per noi si aprono cammini di santità nel nostro quotidiano. Ecco, ringraziamo ancora Padre Letel. Bene, dopo aver ascoltato questo ci siamo presi un bel impegno, penso, va bene, non abbiamo molte scuse. Io vi do gli ultimi 3 avvisi semplicissimi. In questa pausa vi chiediamo di liberare le camere, ok? In modo che poi la casa può cominciare già a risistemare. Rimane aperto il banco vendita, ma vi chiediamo di passare in segreteria per lasciare il cordino, non il badge, solo il cordino, chi vuole, chi ce lo vuole portare glielo lasciamo. Prendere gli attestati di partecipazione, chi ne avesse bisogno, e completare le prenotazioni di atti o libri. In particolare c'è una coppia che ha prenotato gli atti ma non ha lasciato la ricevuta, poi non riceverà nulla, non è un furto, è che non sappiamo a chi spedirli. Ok? Ultima cosa, ci rivediamo qui alle 10:45.